Domenica 29 maggio a Paluzza in Carni è andato in scena il secondo dei 6 appuntamenti stagionali del Trofeo Nord-Est di Trial organizzato dal Motoclub Carnico del presidente Emanuele Prisco. Circa 80 i piloti in gara provenienti da tutto il Triveneto a sfidarsi in una giornata di gara resa complicata dalla pioggia scesa per buona parte della mattinata. 8 le zone di gara allestite in località Torre Moscarda, storico manufatto risalente al XIII secolo, di cui 4 dislocate a margine del torrente But ed altre 4 preparate nella zona di Sottobosco a lato della strada statale. Vittoria nella TR2, la classe regina per il 19enne pilota di Longarone, Valentino Feltrin, in forza al Motoclub Lazzate, che ha chiuso la sua giornata di gara in testa con 42 penalità. Secondo gradino del podio per il pilota udinese del gruppo sportivo Fiamme Oro, Giacomo Brunisso, su beta con 50 penalità totali. Completa il podio il pilota di casa Luca Craigero del Motoclub Carnico su TRRS con 70 penalità, seguito dal fratello Adam Craigero al quarto posto con 84 penalità. Quinta posizione per il tolmezzino del motoclub organizzatore Gabriele Agostinis su Montesa, che termina la sua gara con 100 penalità. Nella TR3 altro successo per i colori di casa con Terry Craigero, che conquista la classe con 32 penalità tra gli applausi del pubblico amico. Nella TR3 Open successo per il tarvisiano del Motoclub Carnico Giampaolo Concina, che firma la vittoria mettendo alle sue spalle 14 avversari. Alessandro Ferrari del Motoclub Valpolicella conquista la TR4. Gilberto Bortoli porta a casa la vittoria in classe TR4 Open con il terzo posto di Giulietta Treu del Motoclub di casa. Tiziano Girelli del Trias Caligero fa sua la TR5. Mattia Zambarda del Motoclub Valle dei Laghi mette tutti dietro nella Vintage. Tra i giovanissimi Leonardo Dainese conquista la Mini Trial A, Sebastiano Dainese vince la Mini Trial C. Luca Anastasia Vavessi è il primo della Mono, mentre Tony Viero conquista la Mini Trial Entry. Un ritorno positivo del Trial in Carnia dopo lo straordinario evento dello scorso anno con il campionato del mondo di Tolmezzo. Quest'anno ci siamo dedicati per i piloti del nostro territorio, quindi per prendere anche un momentino di respiro dopo un impegno così grande. Abbiamo cambiato location, siamo a Paluzza e abbiamo appunto dedicato una manifestazione ai piloti del territorio con il Trofeo Trial Nord-Est. Una cosa comunque carina, in un ambiente, in un contesto molto bello che si presta molto al trial in una nuova località appunto per il Motoclub Carnico. Abbiamo avuto un ottimo riscontro, nonostante essendo Nord-Est Italia appunto abbiamo avuto un riscontro buono perché siamo comunque lontani per la maggior parte dei piloti, ma quasi un'ottantina di partecipanti, che è un ottimo risultato per noi, siamo contenti. Prove molto tecniche queste? Sì, prove molto tecniche, un po' sul bagnato, i sassi sono molto scivolosi, però bella gara. Sono partito che era asciutto, quindi chi è partito prima magari ha avuto un po' più di vantaggio, ma piano piano tutte le zone stanno diventando sempre più difficili e i prossimi giri saranno più complicati per tutti. Come sta andando il campionato italiano? Il campionato è iniziato abbastanza bene, la prova di Pietramurata del 29 aprile mi sembra è andata abbastanza bene. Ho iniziato il primo giorno nella nuova categoria, quindi era un po' più complicato, un po' più difficile tutto, e ho concluso 12esimo. Il secondo giorno di gara invece ho concluso in 10ª posizione, migliorando la domenica e essendo più vicino alle posizioni di vertice, e per questo sono abbastanza soddisfatto. La prossima gara sarà il prossimo weekend vicino a Macerata, e speriamo di far bene.